A buona! A cieco! Maio mio, un ciapazzo in giù! Scusate proprio! Un ciapazzo in giù! Tutto il tuo spazio, il tuo traffico! Incredibile! Oh guarda, una cosa pazzesca! Mi sono fermato al semaforo! Eccolo dì, eccolo dì! Non sto dicendo che io oggi stavo andando di freddo per tornare a casa, mi sono fermato al semaforo un sacco in faccia e mi hanno lavato gli occhiali Mi sono comprato un paio di occhiali in stile 500 Sono antichi, no? Quando li metto si fanno 500 Però... Ecco qua! Mi sono bello senza perché è una cosa bellissima Ah! Scusate ragazzi, mi metto comodo per questi tacchi Ma ma... Come stanno dicendo c'è? Bravo! Buongiorno! Buongiorno non hai visto se passavamo qualcuno Ma non tanti il colpo Ehi, l'odore! Mi chiedete le scarpe pneumatiche? Sono... pericolosissime Pensate che è stata qui sempre la chiesse come arma chimica Comunque... Ah! Tu non ce la farsi giù, sono stanca Sono due anni che sto solo qua Perché mio marito se ne è andato a suonare I nicchi da club... Dove? I nicchi da club... In America... E che sono i nicchi da club? I nicchi da club, sono i nicchi da club Quelli dove suonano i suonatori, scusa I nicchi da club! Io ti ho detto scemo... Se sei ignorante stai il sito e stai I nicchi da club Quelli che se ne è andato due anni Manca una lira! Manca una lira! Manca una lira! Manca una notizia! Se ne è andato... Adesso è un'anica di club E chi l'ha visto il più? Un cuore! E che mi ha fatto promettere l'assoluta fedeltà! Ah! Stai dicendo Manadono lì! Manadono che fa? Senza falla eh! Senza tu sai eh! Però senza falla... Come si fa? Scusa! Poi meno male che ho trovato a Don Berignone in chiesa Che mi fa scopare i sacresti... Mi fa pulire i sacresti... Mi fa guadagnare quattro soldini! L'unica cosa che è una palla che mi fa assistere tutti i giorni alla messa! E che... Paolo eh! C'è proprio una cosa che non sopporto No? Per carità! Tu sai... Io sono devoto eh! Figur... Però il fatto è che mi dici sempre le stesse cose! Eh! Ma non è che cambia! Dici no! Non formicate! Che il signore verrà a casa vostra! Ma chi l'ha mai visto signore? Che io? E poi che c'è sempre dei formini! Scusate che mi metto copola perché... Mi metto copola perché... Mi sono messo i vestiti per uscire... Adesso mi metto... Stai in casa! Scusate che i vestiti stretti sono belli! Che poi lei mi domanda il... E poi lei mi domanda il... E poi lei mi sapeva perché... Perché? E poi lei mi domanda... è cossa quot cuales... A cuccia! A cuccia! Hahelp... Donna Catarina! Che è? Donna Catarina... Tocco il postino! Eeeh, va bene! Tocco il postino! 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 Si dice che è il postino, si vuole sempre due volte, ma non per il palo! E' il caso! Ma perché non per la Cattina? Tocco il postino! Tocco il postino! Tocco il postino! Ma voi siete nervosa, Tocco il postino! Tocco il postino! Tocco il postino! Tocco il postino! Ma questo è l'uscio! Adesso che è entrato è legno! Quando viene andato è l'uscio! Che vuole il postino? Ma che bello il piede a terra che tenete! Ma voi siete veramente nervoso! Un peperoncino qua! Ma questo profumo è... ...senguicesse! Senguicesse! Eh, donna Catarina! Che volete? Indovinate che faccia portata! Bussi scusate! Non ci devo pensare che cosa mi avete portato! Che cosa mi avete portato? No! Ah, Bussi come se ti fa! Mi avete visto! Quei mix stasera! Sì! Non puoi portare una macchina a scrivere già scritta! Eh, Bussi, per favore! Poi ci stai geni che siete mandati! Eh, donna Catarina! Che mi avete portato tutti! Ho già portato una letterina! Ah, non è certo! Ho già portato la letterina! Ecco la letterina! Ah, faccio la letterina! Se è una letterina, hai arrivato col camion direttamente! Eh, ma questa letterina viene da 5.000 milioni di chilometri! Eh, vuoi dall'alunno? Eh, no, viene dall'America! Poi scuolini! No, la lettera! Ho capito! Credi? Ma scuolini, mio marito, che stai in America da scuolare a scuolatore e fai i lati di vita, non dà mai la letterina! Ah, mi vede la letterina! Non dà mai la letterina! Non dà mai la letterina! Vedi! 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 L'ho vedi! L'ho vedi! Vedi! Se ne accorge adesso, ne accorge dopo che si fa una roba più male! Io lo sputo con lo si! Vedi! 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 Vedi le cattolini, le cattolini! Uzzerano! Ma poi gli stai in generale! Vedi! Vedi! Ma non hai capito! Vedi! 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 C'è già aperto a scomentare la tua gara qua, l'ha venuta aperto. Manchina lì, vedete, manchina lì la passata. Dove l'acqua? Anzi sei sprecata, ha fatto i soldi, mi avremmo che vai scomentare. Ah, la senti molto amici. Buendo, buendo. Ciao, mandatelo già, ci ha pensato che io ho scegliato. Ma non ci ha fatto più di due anni ma una lettera, manda lì che stupendo. Mia, adorata Catarina. Ehi, mi ha fatto la profumeria, mia donata Caterina. Te sento assai lontana e la nostalgia distrugge questo mio povero cuore afflitto e distrutto. Ehi, se canti come scrivi, è finito, eh? Volessi pure tornare per abbracciare la tua carne, la tua pelle, le tue ossa. Ehi, mi ha fatto pure la macelleria, la profumeria prima, la macelleria adesso. E volessi pure tornare per andare al mare chiaro. A vedere come li pesci, fanno a luna. Ma pensa a chi sta che spizzi e sassizia, dopo due anni a nebbi di pesci a famo, malattimi. A vedere la luna quando ci punta. E quando spunta? La luna quando ci punta. E quando spunta la luna? A vedere la luna quando spunta. E quando spunta la luna? La luna quando spunta? E quando spunta, se io te lo dicessi pure, ma se Caterina non gira il foglio. E Caterina, va a girare il foglio. E' un po' bene, cuno. E' un po' bene, cuno. E questa non è una donna, è un centro commerciale, una profumeria, la macelleria, la pasticcia. Ti penso sempre. E a notte mi viene pure un suono. E' un sacchincubi. Oè, ma tu a cacchettetti, stacchi di lei. Ah, di generale. Mia odorata. Adorata la profumera. Ma braccio forte. Che forte. Che forte ancora. Chiano! Chiano che la spazi! Il tuo altrettanto odorato. Oh profumiero. Pasquale, che ti dedica pure una canzone. E gliela dai, dice. Sì, sei lì, ma da stu, e aderuto tu sei. Niente, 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 spera da che mi so' faccia con me. Sei sicuro che gli stanno, come so' sicuro è te. Ho in vita, ho in vita mia, ho in cuore, ho in spettore. Sì, state, ho prima amore, ho prima e l'ultimo che sarà per me. Sì, sei lì, ma da stu, e aderuto tu sei. Sì, sei lì, ma da stu, e aderuto tu sei. Sì, sei lì, ma da stu, e aderuto tu sei. Ho in vita, ho in vita mia, ho in cuore, ho visto il cuore. Sì, state, ho prima amore, ho prima e l'ultimo sarà per me. Sì, sei lì, ma da stu, e aderuto tu sei. Sì, sei lì, ma da stu, e aderuto tu sei. Ho in vita, ho in vita mia, ho in cuore, ha in cuore. Sì state, lo prima amore, lo prima e l'ultima sarà per me Ho in vita, ho in vita mia, ho il cuore, ho visto noi Sì state, lo prima amore, lo prima e l'ultimo sarà per me Mancano lì, mancano le due anni, ma fate una canzone, che faccio? Ma manda la canzone, li mannacciate, e accogliono una cosa che è proprio il mio saccio Perché? What? Donna Caterina, aprite! E chi è? Aprite, Donna Caterina, io sono andato a malavente O me l'hanno a malavente? Un momento, malavente, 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 aspettate un minuto Aprite, Donna Caterina Malavente, un momento Donna Caterina, aprite Malavente, vieni a dire, se ne è andata la porta State lato, non è me Aspettate Un momento, io non lo so se ne è come faccio, se lo metto a posto Aspettate un secondo, malavente, malavente Le metto in ordine? Donna Caterina, aprite! E vi ho detto un momento solo da me Metti in ordine, sta tanto di tasse, mamè Ma non lo so mai Don Caterina, aprite! E non posso aprire, mamè Perché? E perché io sono una donna sola E io per questo sono venuto da me Ah, non è aperto, scusate Non lo so mai Non aveva capito Donna Caterina Malavente! M'ho svegliato stamattina e mi hai visto questo bello vestito, guarda! Bellissime le scarpe che non mi piacciono! Perché m'ho svegliato male, donna Caterina! Ah, ecco, dicevo! E mi sono detto, quasi quasi, vado a trovare donna Caterina! Mi vado a prendere un bel caffè la donna Caterina! Vieni da qua, donna Caterina! Ma non ci capisci, non mi vede mai a tu, per favore! Donna Caterina! Ehi! Facite il mio caffè! Oye, ma mi sei svegliata la mattina, ma io vi devo fare un caffè! Donna Caterina! Vieni da male, dove è? Donna Caterina! State tardi? Fate presto, donna Caterina! Un momento che sono ragazzina, era poco! Avete una casa che oraggiavica, donna Caterina! Ehi, ma lei se il bando che ti conosce la ripende ci sta quello in piazza, sa? Avete una casa che fa veramente schifo! Non ho sentito che avevo un bello stereo perché prima sentivo... Eh, è un amico mio che fa l'altro! Donna Caterina! Ehi, va bene! Non lo volevo corretto il caffè, eh! Per carità, ma chi sei? Donna Caterina! Il lavastoviglie! Aspetta! E allora fate presto! Donna Caterina! Ehi, la centrifuga! Il momento che sto arrivando... Donna Caterina! Ecco! Oh caffè! Donna Caterina, io ho caffè! Donna Caterina, io ho caffè! Ma ti prendono i suoi fratelli che se mi fanno ti ammazzate acqua a puro! E voi qua siete pericolosi, mi trovi altri! Ah, un caffè! Un caffè pronto? Ma lo vede! Un caffè pronto? Ma lo vede! Certo, ma lo vede! Che? Se devi andare in corso, ma lo vede! Donna Caterina, questa è classe! E ti dite se devi beviare la tira! Donna Caterina, lasciate stare! Voi siete una donna del popolo! Io mi sarei chissi che è della borghesia! Per i miei fratelli fanno uscire! Perché il caffè va così quando fa la nemica e il pane! Donna Caterina! Questo caffè mi ha mandato in sciopere i tuoi uomini rossi! E il piantino è la signacati! Donna Caterina, io vi devo dire una cosa! Ma come la devo dire in musica? Ah! E che cosa? E' un incendiato musicale, siamo qua! Ma dove sta? Ma ti piantere? E' giù l'altro, vantela via! E' giù l'altro! E' giù l'altro! E' mai vi devo rispondere! Donna Caterina! E' un commento che sei a Catanzano l'hanno messo su un po' Ehi! Donna Caterina, venite a ca! Ah! Sei andato in comune a piano! Donna Caterina! Malamente! Non mi toccato, ma donna Caterina! Malamente! halvado in comune a piano! Dimi quando me la dai, chichi-chichi-chichi-chipar! Ah! Dimmi quando, quando, quando! Dove me sei giorni in cui, chichi-chichi-chichi-chipar! Ah! Finalmente me la darai, ma se tu la vuoi da me, devi dirmi il perché, se non mi convincerai, tu te l'asconderai. Se vuoi dici di sì, devi dirmi il perché, non ha senso me in me, la mia vita senza te. Ma non so di voi, dimmi quanti quanti quanti, se è un assegno di me. Un affarello e farei tu, se hai dei soldi mi vuoi dare, te la potrai sognare, se il tuo amore non ho, forse forse te la darai. Se mi dici di sì, devi dirmi il perché, non ha senso per me, la mia vita senza te. Non lo so, non lo so. Dimmi quando, quando è grande, io non lo so, chi, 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 chi. Tu farai così, solo tu la ragione, si. Se vuoi dici di sì, devi dirmi perché, non ha senso per me, la mia vita senza te. Dona Catericcia Dona Catericcia Ah, mmm Dona Catericcia Non c'è la madre Dona Catericcia Dona Catericcia Dona Catericcia Non pensavo che ce nevate così! Vanavè, è cieco! Donna Caterina! Mi sono scordato la battucca! Donna Caterina! Madonna Caterina, andiamo in camera da letto! No, ma la me no! Donna Caterina, andiamo in camera da letto! No, ma la me no! Perché? Ma perché? La camera dretti sta di là! Ma va bene! E che peggio te l'avete diventato? Ma? Ah! Ah! Già fatto? Non ho mai saputo! Sei vista! Sì! Ma crede che è la seconda! Sì! Malamente! Tompa Cazelil! Gannariiiiii! Eriva tu, Gannar! Eriva tu, Gannar! non mi rende a casa mia che hai connetto? io sono Pasquale che siete? sono l'operaio Solanella l'operaio Solanella e che sta a fare in casa mia? devo rialzare i soffitti ci sono dei problemi alla porta, ai soffitti non capisco il motivo ma che cosa stai dicendo? che problemi ci sono? che è alto 6 metri ci vuole più alto e perché? perché ci stanno dei problemi d'entrata, d'uscita ma che problema è entrata, uscita? ma che sta a dire? dove sta mia moglie? dove sta mia moglie? sono voi, donna Catarina donna Catarina sta al mercato al mercato al mercato? al mercato al mercato di sabato sera ci sta Catarina e perché dove sarebbe sto mercato? lo sabato sera a Pascialamarina c'è il mercato signor Cornetto che cornetto? è il Pasqualino signor Pasqualino a Pascialamarina a Pascialamarina ci sta un mercato c'è un mercato e che mercato è a Pascialamarina? c'è il mercato il mercato il mercato del pesce ogni tanto c'è il mercato del pesce non mi tocchi mi lasci stare mi lasci stare per favore io adesso vado a Pascialamarina a cercare Caterina e bravo faccio anche le rime vado a Pascialamarina a cercare Caterina no no e quando ritorno qua e quando io ritorno qua non mi distorlo qua hai capito? quando ritorno qua non mi distorlo qua hai capito? io vado a Pascialamarina e non mi distorlo qua no no non mi distorlo qua hai capito? non mi distorlo qua Ciao! Ehi! Ho un bello d'alleno. Ho un bello d'alleno. Io me ne vado, eh. Io me ne vado. Signor Corretto, ciao. Attenso, faccia una pirma, eh. Attenso, eh. Vai down. Ehi, ammaio d'alleno. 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 Appasciala marina d'alleno amoreühmal Adele d'alleno amorepessere Quanto è bello lo primo amore, tu ricordi è più bello amore. Attenti, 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 arriva l'uso, arriva l'uso, arriva l'uso, ma non lascia più. Quanto è bello lo primo amore, tu ricordi è più bello amore. E' andato via due anni per farli soli, ma quando ha dato solo l'usario, quanto è bello lo primo amore, tu ricordi è più bello amore. Se torna in casa adesso trova un guai, e se manda a te, ma non lascia più bello amore. Quanto è bello lo primo amore, tu ricordi è più bello amore. Quanto è bello lo primo amore, tu ricordi è più bello amore. E tu che vuoi? Ma che te frega a te che sono io? Chi sei? Ma lascia le mette, lascia le mette. Senti, io sono la singara. La singara? E che me frega a me che tu sei la singara? Sono la singara, sono la singara. Veni qua. E' stato il mio delirio che ti levo le mani. Cararilla! Che gasto? Che vuoi? 1000 lire che te lego le mani. Non tengo manco le tasche qui, altro che 1000 lire. manco 1000 lire. Va bene, va bene anche senza sordi. Che me vuoi? Dai ci alla mano? Te lego le mani. Con la roba là. E te... Ma te sei una singara? Sono una singara. Non è vero, tu sei Teresita. Io ti non ho conosciuto. No, Paco. Che ho messo nel guevo. Teresita. Paco. Dai, leggimi la mano, dai. Leggi la mano, pirlata. Allora. Ma te sei... Uuu, addio, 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 addio i guanti. Che ti manca, mi hai spazzito nessuno da qua. Escusa, escusa, non è sporca queste mani, Ness. Sporca. Leggi questa mano, dai. Catarina. Catarina. E' spazzate. Donna Catarina, tornerò il nostro marito. Pasquale, due anni. No, due anni, no. Ma qua la qua la... Ma la ve. Ma la ve. Ma la ve. Vei da qua. Ma la ve. Non ciò mai dire? Aspetta la taccadalla. Ma la ve. Malamente non scappò mai. Ah pure... Scappò dove? O malamente non scappò mai? Ma io mi scappò, non me lo vallalmazzare. O malamente non scappò mai! O malamente non scappò mai! Eh ma dove fa scuola? O malamente non scappò mai! Non scappa mai! Ma io mi prego scappò mai. Malamente non scappò mi... Ma io mi prego scappò mai. Non è mai scappato! Eh sì, lascia poi! Scappate dalla finestra! Scappate dalla finestra! Ma è meglio di me quello, eh! C'erano le pascolarine molto per arrivare! Ma ci vuoi di me quando è arrivato! Ma ci vuoi che ti dico? Non ci vuoi che ti dico! Non ci vuoi che ti dico! Catarì! Non mi dico che è arrivato! Catarì! Sontornate! Come cacchie si dice? Sontornate il napoletano! Catarì! Dove c'è bui' la mia! Sontornato! Ciao, dai, scuola! Uè! Cacoglienza! Che freddo! Ciao! Eh! Due anni! Manca una ventra! Una ventra di sopra nella mia cancetta! Cacchie si dice! E' bevevevevo! Io te ne voglio un po', eh! Cacchie mi... Aiutatemi tu che non ti passi incastrato! Cacchie! Ehi! Aiutatemi! Non ti passi incastrato! L'ha dovuta? Non mi vinta a casa mia! Ma me la doverete? Potete l'apetello o l'apetello? L'apetello o l'apetello? L'apetello o l'apetello? Ti dici di andarsene! Cacchie qua! aiuto e dai che vanno eeeh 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 come già io lo conosco, con malamente me scurgo una ciascola non l'ho ne croccato che amore mio, che amore mio, con malamente te trovo in casa dopo due anni che hai messo l'azzetto uè, che sta fattendo? che ti ammazza a te? a te ti ammazza ma non ho capito, non ho capito ecco se non lo volete fare per me e fatelo per la creatura che vuoi dire che è stato lui? no e che è stato lui? no e allora chi è stato? è stato quella tu con una ciascola non è stato lui arakta è stato lui Ansiamo noi io né la piccola in��니 che c'è una donna di tuttumbeggio. Ma non vale. Ma la mia, mettete da parte che adesso devo dire due paroline a mia moglie. Amore. Allora, adesso vediamo. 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 Allora. Allora, adesso vediamo. Allora, adesso vediamo. Allora, adesso vediamo. Allora, adesso vediamo. Adesso vediamo. Allora, adesso vediamo. Allora, adesso vediamo. Allora, adesso vediamo. Allora, adesso vediamo. Adesso vediamo. Allora, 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 adesso vediamo. Adesso vediamo. Adesso vediamo. Adesso vediamo. Allora I allo parlo è meglio, che si sappiamo. ma la me, atta morì stagliato atta morì, ho capito? atta morì stagliato me lo parla è meglio ecco guarda, mi ha sconfato la città ma lo so io ma la me, ah bello che c'è ogni lato ma la me atta morì stagliato, va bene per favore, morì stagliato, sennò questa qua guarda ci ha fatto la bemanente, ci ha fatto venire i grossi pure la me in puricet ma la me qui c'è l'ha fatto con l'aricato e non c'è l'ha visto e trovi ancora si comprato però eh madonna di me, mi ti muore di guarito che stagliato stagliato la macchina centenacentenacoli aprite gli ombrelli perchè stanotte pioverà sangue ah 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 Vabbè, ma non dirlo sempre! Il mare fa prisa, dai! La prende a tolto! Oh, ma non è stato da coprire, va bene! Ha già da coprire, ha già da coprire! Ha già da coprire! Ha già da coprire, ma non è stato da coprire! Ma non è stato da coprire, va bene! Ma non è stato da coprire, va bene! Ah, io ho pagato a sbagliare così! Il capriolo è questo! Oh, ma non è stato da soffrire! Ma non è stato da coprire! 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 Basta! Abbiamo capito! Devi soffrire, dottor! Ha capito! Basta! Ehi! Non è stato da coprire! Oh, ma la mente ha dato prima! Basta! Abbiamo capito, abbiamo capito! Ce l'ho detto da coprire, abbiamo capito! Ce l'ho detto da coprire! Ce l'ho detto da coprire, abbiamo capito! Ma non è stato da coprire! Basta! Eh! Basta! Se continui a parlare, basta! e non tirate lo spettacolo e poi è velocissimo e sta sentando aprite gli ombrelli perché stanotte fiorà sangue sangue swish swish e stum bello allo stupro hai preso i piedi no è finito con i barini e si tolrenavano e gli sciogliano vediamo se ha sofferto presto a sofferto a sofferto a me sembra che vi hai mangiato i miei cazzini così non va bene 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 e come deve andare? non può finire così ecco come defini? con l'applauso di questo bellissimo applauso altra benissima la una la zinga signori e signori tenezica eccola lì che sta arrivando hai preso il palo in piedi poi passiamo passiamo all'altro personaggio personaggi nuovi che stasera sono venuti se lo sbaglio abbiamo signori e signori Jacopo eccolo qua in prima missione la signora napoletiana forse veniamo e poi il nostro pasticcere signori signori fabbio ecco voi li vedrete anche domani poi poi che abbiamo più? abbiamo signori signori fabbio sergio il nostro pastino applauso direi signori carlo e la versione malamente e concludiamo con il nostro cancato di giudizio signori e signori pacco e poi abbiamo il nostro pubblico Bruno e in regia come al solito signori e signori sempre pronto attento il vigile Tony Montana e basta mi sembra che abbiamo qualcuno alla televisione pure il cameraman la camera la camera e che abbiamo